Il primo gioco Il primo gioco Il primo gioco Il primo gioco Fermate! Fermate! Sto cazzato hai preso! E' questa cosa è fatta, no? No Stai lavorando in parcheggio, non ne fai la guardia E' diverso Fai la guardia da un parcheggio? Stai sento, ma fatti le gare Grazie, Gesù, per averci adottate nella tua vita Gesù è come il navigatore della macchina E che fa il navigatore quando sbagliate strada? Quando vi perdete, no? Mica dice Ma ora ammazzata, avevo detto gira a sinistra Sei andato a destra, atto vai! No! Ricalcola il percorso Vi riporta sempre a casa Già ti sei fatto cacciata al centro commerciale Io c'ho la fila de' gente qua fuori che mi sta a chiedere lavoro La fila per fare guardi i zingari Vedi, fuggiati, ecco, stiamo a finire come questi noi Fina colpa la mia Questi chi sono? I vicini? Come ti chiami? Agnese Stefano Che è? Ti volevo ringraziare Vabbè, tranquillo Beati i puri di cuore perché vedranno Dio Un'iniziativa che sostiene i ragazzi che hanno deciso di arrivare in castità al matrimonio Perché tu ci devi ancora pensare? Sì Come tutti gli altri È una mia scelta Cioè, come sai quando ti devi fermare? Lo sa Dio quando mi devo fermare? Dove sei stata, Agnese? Parlami, eh! Ti ho fatto una domanda, no? Agnese! Mi voglio rimanere pura Tu sei pura Ti ho fatto una domanda, no? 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 No?